Didicatamo chi me la ceru. De unde va venir ajutorul? Ajutorul meu de la Dumnezeu, cel ce a făcut cerul și tanto inutile. Quando penso che questo velo avrei voluto dedicartelo a te, mio signore, quando era una bambina. Poi hai preso il mio papà, la mia mamma, il mio gemello e adesso il mio futuro sposo Khalid. Inutile con te, è solo un spreco di lumini. Nei ultimi giorni di vita, Khalid parlava solo di morte. Raccontava come avevo fatto saltare per aria un camion pieno di munizioni, salvando la vita di milioni di civili. Saranno state solo delle mille, delle centinaia di civili. Però lui era tanto coraggioso. Poi si fermava e ripeteva come no a Mutoma. Azione necessaria, pensiero necessario, azione necessaria, pensiero necessario. Faceva paura solo a sentirlo. Mi aveva raccontato come poi, dopo la morte del suo migliore amico Khalid, è andato da solo sulla Khet musulmana, sul campo minato, disinnescare più mine che poteva. È stato da solo nel buio per delle ore. Ha rischiato la corte marziale e la pena di morte. Però tanto a te che te ne frega, no? Non te ne frega niente, si rimani muto come un pesce, come sei sempre stato. Sai cosa ti dico? Adesso finalmente mi metterò il velo con l'ebreo. Ma sai perché? Neanche per l'amore, che ormai non cerco più in questo mondo, soltanto per impulso sessuale, perché mi piace aprire le gambe e diventare la sua macchina di piacere. Ah, solo pulsione sessuale. No, invece no. Lo faccio per il mio figlio. Vendo questa carrozza arrugginita per il mio figlio, per offrirgli un futuro. Perché se dovessi aspettare che ci pensi tu, altissimo. Però sai che verrà il giorno in cui, anche a costo di andare all'inferno, mi dovrai guardare in faccia e spiegarmi piano, una per una, tutto, dall'inizio, dal principio alla fine, tutto quello che è successo. E allora si vedrà. Allora si vedrà. Sono solo mosche e sangue questo mondo che hai creato tu, signore. Preferisco andare giù a mangiare dei biscottini. Sai, i biscottini di Giasmina sono deliziosi. Sono dolci, sanno di miele. Non come il tuo mondo, che puzza soltanto a cadavere. Addio, signore. Ci vediamo dopo.